E quindi le foreste e i boschi sono di fondamentale importanza per la sopravvivenza della biosfera. Ora veniamo alle vostre poesie sul bosco. Dunque, vediamo chi potrà interrogare. Dunque, Angela, ci leggi la tua? Sì. Nel bosco ogni piccola pianta uscilla e canta, sia bete, sia quercia, sia pino, ai suoi piedi come un giardino. Ci sono muschi, felce e fiori che emettono mille odori. Sì. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.